Nature Park, situato vicino alla località di St. Paul's Bay nel nord di Malta, è un'area protetta che si estende attorno alle antiche saline di Salina, un tempo utilizzate per la produzione del sale. Oggi il parco è un importante habitat per numerose specie di uccelli migratori come fenicotteri e aironi e offre ai visitatori sentieri panoramici, punti di osservazione naturalistica e pannelli informativi che raccontano la storia e l'ecosistema della zona.